Previsioni per oggi. Nel pomeriggio, al nord, bel tempo con cieli sereni. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, bel tempo con cieli sereni. In serata, al nord, poche nubi sfilacciate con schiarite prevalenti. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, soleggiato con poche nubi. Previsioni per domani. Al mattino, al nord, soleggiato ma con nubi sparse. Al centro, schiarite alternate a nubi sparse. Al sud, schiarite alternate a nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato ma con nubi sparse. Al centro, schiarite alternate a nubi sparse. Al sud, soleggiato ma con nubi sparse.